Maledetti siano i tramonti e le creature di Dio Maledetti Maledetti a me, che trattengo ancora l'ombra dei ricordi L'ombra del creato, l'ombra di te che ho amato Maledetto il tempo dell'amore cieco e le sue conseguenze Maledetti le macchine troppo felici, le bambine troppo dolci Maledetti le macchine con il serbatoio pieno Fermi ad aspettare un padrone che non arriverà più Facciamo un brindisi per l'ospite Va bene No, ma non vi preoccupate No, noi ci teniamo a certe cose Quando arriva un nuovo membro della famiglia Noi dobbiamo fare un brindisi Ma manca nostro padre E la verità? La verità non esiste E la verità non esiste